Se chiudo gli occhi vedo il mare, molti e discorsi senza fare, se sono felice non mi chiedere perché, ho paura di perdermi sotto i tuoi piedi sulla sabbia che brucia. Popola su Youtube il singolo La Solita Musica dei The Triad, uscito il 25 maggio ed è uno dei primi lavori della band emergente che risvecchia molto la loro personalità e la loro creatività, basando tutto su un sound pop estivo. Il singolo è ora disponibile su tutte le piattaforme digitali. The Triad sono un gruppo musicale italiano formatosi a Napoli nel 2016. La band è composta da Domenico Iervolino, Emilio Marra e Lorenzo Guassaferro. Il gruppo nasce grazie all'amicizia tra Lorenzo Guassaferro e Emilio Marra, sbocciata durante gli anni di studi al Conservatorio. Inizialmente i due danno vita a un progetto musicale esclusivamente strumentale che portano avanti per qualche anno. Si avvicinano successivamente al mondo del pop e iniziano a trasformare il gruppo con l'aggiunta di vari cantanti. Dopo mesi di stallo la band riesce a risollevarsi. Con l'arrivo del nuovo e attuale cantante Domenico Iervolino, i tre ragazzi cominciano a sviluppare nuovi sound e avviano un progetto sperimentando molto sull'electropop. Su questa faccia noi che prendiamo il volo senza rimpiangere il tempo, noi che sfrecciamo su una moto in un lampo e sono felice. Non mi chiedere perché ho paura di perdermi sotto i tuoi piedi sulla sabbia che brucia. Non mi chiedere perché ho paura di perdermi sotto i tuoi piedi sulla sabbia che brucia.